Luglio. Veleggia, ondeggiando per le chiatte, la Madonna del Porto in omelia. Strie di catrame la sorreggono, ride e applaude la folla dalla riva. Frescheggia alla falda di un sombrero quell'amore supremo ormai sfilato fra le doppie punte dei capelli, su sdraio apatiche di un celibato. Vaccheggia per burrachi e stappini la spiaggia fritta all'olio di un ammasso così pressato che cede a lividi, travisamenti d'oasi, collassi. Puleggia di un frullamento è luglio, agrodolce gelato da allappare, faccendiere subappaltatore di un faro liquefatto di che mare. Scheggia di zattere e nubifragi, SOS di clandestini magoni, quanta feccia, quanta inconcludenza traghetta nelle sue perlustrazioni. Torreggia sul filo d'orizzonte un piattolone che si ciuccia ogli densi di zolfi, scazzelli, mocci, che risciacquati sono già petrogli. Vampeggia per radio la novella del vello d'oro bruciacchiato in massa. Trafelati partono i cambisti. Un papavero crolla in epistassi. Schiaffeggia il muro dell'Aldebaran il bimbo Eusebio con la palla rossa. A ogni colpo spera che si crepi, si sgretoli, nel sole si dissossi. Vaneggia, avanzando fra le blatte, la Madonna del Porto in agonia. Scie di liquami la travolgono. Fugge o irride la folla dalla riva. Agosto. A Rolando e al suo diario di casa. Via, tutti andati, squagliati, inabissati, via, via da queste mura, da queste scale sbeccate, questa rizza d'ascensore sono scesi, dal cortile al buio androne, per sponde di un altrove d'agenzia, strozzando portabagagli, digitando messaggi e sogni appesi, accavallando pretelle, caselli, pedaggi, scazzeggi, via dal quotidiano livore, dalla loro incancrenita armatura. Beatamente disertata, polverosa e stracca, son casa e mia. Mi godo la fuga d'archi delle porte, lo schiocco delle imposte, quando il garbino quartieri e dintorni solfeggia in nuvole d'ambra. Sull'impiantito il mio fiato scolora impronte di vite trasposte, rapprende sul battiscopa l'impercettibile bava che adombra l'ultimo schizzo d'amore lanciato fra snervamento e afasia. Ma torneranno presto, più locche ancora, stracannati e scoscesi, alla cuccia, alla chiocciola mucosa e accollante delle mie scale, al tempo che si infeltrisce in pastetti ed umori, torneranno a stormi. È sfogatoio dei vasi agosto, miraggio a riso sotto sale, è tregua di ardesia e malta in me, casa matta di scoppiate orme. Rincaseranno cuccioli da irrecuperabili oltranze arresi. Settembre. A sera scarica i suoi festoni d'umido.
le sue poco mastre e giurate fanfare, le sue panardate di provincia prona a strogollarsi un passato che stordisce. Settembre è un araldo di rituali filmici, un giocoliere che spaccia aria per storia, un berluscante che acconcia visti falsi. È la ciniglia che si crede velluto, incollata su un sudaticcio d'estate. Sta nel mese questa smerlatura in amido di gesta recitate e fatte riusare da una gente che si infavola e si introna per compensare alle vite che subisce. Sì, settembre è un saldo di rimpianti ciclici, un musichiere che tenta la memoria di un revocato spartito che non valse a risvegliare l'auditorio perduto sui fremiti e i larghi delle sue ballate.